Salve a tutti, welcome nella casa di Ra. Come sempre le previsioni della nuova luna, oggi 30 di aprile, quindi la new moon in Toro unita all'eclisse. Adoro le eclissi, come sapete vi ho già detto sono nata in mezzo a due eclissi. Per me l'eclisse è sempre stata un dream moment, che è questo buio con questa luce che si manifesta, quindi le sento sempre molto profondamente. Quindi vediamo un attimo che cosa porterà questa nuova luna e che cosa ci porterà anche questo periodo di questa eclisse di sole. E in questo asse Toro Scorpione, sapete che io sono una scorpione super doc. Io sono Shams, scusate non ve l'ho detto, ma sono Luxor. Vi parlo dalla casa di Ra, dove il sole splende assolutamente da padrone, e vi do il benvenuto con me oggi e spero che le mie informazioni vi siano utili per passare questo mese, per avere qualche consiglio su come muoverci, per semplicemente continuare il nostro cammino e semplicemente scegliere, come dico sempre io, dal nostro cuore. Sapete che il mantra della casa di Ra è: tutto ciò che ti serve ce l'hai nel cuore. Quindi iniziamo con l'Ariete, vediamo che cosa porta questa luna in Toro per l'Ariete. L'Ariete in questa nuova luna e in questa eclisse è assolutamente tutta a disposizione. È come se veramente fosse pronto per manifestare i suoi doni, per manifestare quello che porta e quello che conosce senza dover fare delle grandi fatiche nel mondo. È giunto il momento veramente che rimaniate proprio nel vostro centro e ringraziate tutto quello che avete intorno e sapete che è con voi. Quindi quello che vi serve non dovete fare una grandissima fatica in questo periodo, perché l'avete lì, dovete solo darvi, come vi dico sempre io, il permesso di utilizzarlo. Allora, l'Ariete comincerà a vedere le cose da un altro punto, finalmente da un'altra vision, come se si trovasse veramente all'entrata di un tempio e dicesse: wow, non mi ero mai accorta che la porta fosse in questa direzione. E questo vi permetterà di rimanere veramente nel vostro centro. Come vi ho detto prima, voi avete tutto a disposizione, rimanere un attimo fermi e aspettare i segnali, vedere cosa si mostra, vedere cosa si sta armando davanti a voi, questa eclisse, questa luce che verrà rivelata, che cosa vi porta, i vostri valori, e proprio perché vi chiedono di portare un pochino di armonia in tutte le aree della vostra vita. Quindi riportate pace dentro di voi affinché quella pace possa manifestarsi fuori di voi. E portate veramente ora, rimettete veramente quelle basi, rimettete assolutamente quelle basi ben piantate nella terra, affinché voi possiate veramente a quel punto costruire ciò che volete, ciò che vi viene chiesto con questa luna e questa eclisse. L'eclisse vi sta chiedendo di mettervi in contatto col vostro cuore, cioè di agire semplicemente dal vostro cuore e di veramente non avere paura, ma poterlo aprire, perdonarvi, va tutto bene così, non c'è nulla da fare, è tutto perfetto, e manifestate chi siete, fate veramente vedere chi siete, i vostri doni, e vi si apriranno diverse strade davanti a voi, diverse strade che vi porteranno esattamente su quella strada che voi volete percorrere, ma quella strada andrà percorsa veramente un po' in maniera anche scanzonata, in maniera sorridente. E voi siete molto bravi tra l'altro a fare questo.
avete quel grande fuoco, quindi portate fuori quel fuoco e mettetevi veramente in contatto con tutto questo, datevi il permesso, ok? Di poter camminare leggermente, di poter sorridere intorno a voi, a tutto quello che si mostra, e non di pensare sempre che è qualcosa che vi blocca, qualcosa che vi ostacola. Assolutamente no, Arieti. Ok? Vediamo quali altri messaggi ci sono per voi, per l'Ariete. Allora, Ariete deve utilizzare una grandissima leggerezza e smettere di sentirsi bloccato, sentire che qualcuno ce l'ha con lui. Tutte queste cose lasciatele andare nel buio dell'eclisse. Quando si mostrerà e si aprirà quella porta, voi avete la chiave per poter andare oltre. Allora ci sarà proprio nuove idee che vi arriveranno in questo mese e vi sentirete proprio come se siete proprio come dei grandi signori, come se avete la possibilità di manifestare le cose veramente da dentro, da quelli che siete. E c'è una grande armonia, ma ci sarà un cambiamento che vi viene chiesto, un cambiamento per portare qualcosa che vi si mostra, per portare la riuscita nella vostra vita. Quel cambio è una grande porta che, quello che vi ho detto prima, una porta che si apre e che vi dà la possibilità di poter essere chi siete. Quindi smettete, lasciate andare la malinconia, lasciate andare tutto e portate quei messaggi che vi arriveranno proprio delle nuove idee, dei nuovi tips a casa vostra. E c'è proprio una riuscita. L'unica cosa veramente che dovete lasciare andare è il sentirvi sempre attaccati, il sentirvi depressi. No, datevi la possibilità di reinventarvi, di creare veramente quella che è la vostra nuova realtà, perché proprio in questo mese voi capirete che sì, siete assolutamente liberi di mostrare esattamente chi siete, ok? E basta, siete semplicemente questo, non avete bisogno di altro. Vediamo quali sono gli aiuti per l'Ariete. Allora, aiuto per l'Ariete con le mie bambine egizie. Aiuto per l'Ariete è l'archetipo della terra, la piramide. Quindi centratevi, mettete i vostri piedi ben centrati sulla terra e salite al cielo. Ascoltate questa triade, la triade della piramide. Che cosa vi vuole dire? La triade dello spirito che entra dentro di voi e che vi dà nuove idee, che, come vi ho detto prima, vi fa sentire al centro del mondo, vi fa sentire esattamente quello che dovete manifestare. Quindi fidatevi di questa piramide, ricordatevi la mia meravigliosa piramide. E vediamo con le carte del Sole e della Luna qual è l'aiuto che vi arriva. Urano, il mio amore Urano. Quindi centratevi nella terra e lasciate che questo cambiamento possa avere atto, lasciate che questo cambio possa manifestarsi. È il momento di manifestare questo grande cambio, centrandosi nella terra e ricevendo questa tria, ricevendo lo spirito, ricevendo questi messaggi. E siate solo chi siete. Cos'è lo spirito? Siete voi, quello che avete dentro. Quindi lasciate che questo cambio possa farsi vedere nel mondo e che voi siate il cambio per voi stessi. E oggi una surprise, e il terzo aiuto che vi mostrerò oggi è i portali della luce. Vediamo qual è il portale della luce per l'Ariete, qual è il consiglio che vi danno per l'eclisse. Questo è per l'Ariete, per l'eclisse. Qui c'è un upgrade solare, come se la luce del sole arrivasse per aiutarvi ad andare ad un livello superiore, ad uscire da quelli che sono i vostri soliti mood e a ricevere dalla luce veramente nel vostro plesso solare il fuoco primordiale e il vostro veramente potere. Guardate che meraviglia, questo è
il vostro portale di attivazione per quanto riguarda l'Ariete per l'eclisse. Grazie. Grazie Arieti, passiamo ai miei amici Toro, con la luna in Toro, l'eclisse, esattamente il mio asse. Vediamo un attimo per il Toro, questa nuova luna, questa eclisse che cosa porta? Allora, qui vi porta a veramente portare finalmente questi vostri doni che avete, che là siete venuti con questi doni della vostra anima, a portarli nella manifestazione, da farli vedere nel mondo. Ma cosa vi chiede? Vi chiede di lasciare andare, di smettere di essere prigionieri, vi chiede di affidarvi veramente a questa luna e questa eclisse totalmente, vi dovete veramente affidare, ok? Quindi fidatevi, affidatevi all'universo e lasciate che l'universo vi sorprenda, lasciate che l'universo vi manifesti ciò che vuole mostrarvi. Tagliate quelle corde, smettete di essere prigionieri di voi stessi, di nessun altro, soltanto di voi siete prigionieri, ricordatevi, datevi la possibilità di manifestarvi come esseri, mi viene da dirvi, ok? Il Toro deve veramente fidarsi del suo cuore e essere semplicemente chi è, e avrà come una grandissima possibilità, quindi avete una grande chance con questa luna e con questa eclisse, ricordatevi, di manifestare il vostro maschile e il vostro femminile, le vostre due parti, come se le vostre due parti si potessero guardare, ma solo tramite chi siete voi oggi. Questa reincarnazione che siete venuti a fare qui oggi la potete manifestare solo e unire soltanto e trovare pace, trovare armonia tra queste due parti solo se accettate chi siete così come siete. Andate benissimo così come siete, mostratevi, fateci vedere chi siete e a quel punto potrete cambiare con la visione che avete di voi stessi. Potete vedere un nuovo Toro, potete vedere una nuova possibilità e potete vedere quanta bellezza c'è dentro di voi. Dovete proprio avere il coraggio di fare questa ricerca e di riportare veramente quel bilanciamento e di smettere di correre dietro a delle chimere per mostrare chi siete, quanto siete bravi, ma concentratevi nella terra, concentratevi giù affinché voi possiate crescere, concentratevi nel nucleo della terra che vi farà salire, vi farà mettere in contatto con veramente quello che la luce vi sta cercando di portare. Questa eclissi è veramente anche per voi una grandissima chance di liberarvi, di non essere più prigionieri e di avere il coraggio di fare qualcosa di diverso. Non è diverso, qualcosa che siete voi, semplicemente voi stessi, ok? Vediamo quali altri messaggi ci sono per il Toro. Toro. Voi vi state tenendo prigionieri di situazioni, di corde, perché avete come paura di non voler andare al di là di quello che state vedendo, perché voi lo state già vedendo e siete semplicemente voi, ve li dico di nuovo, che vi state bloccando. Quindi la grandissima datevi il permesso di stare in mezzo alla gente, di godere di quel benessere, no? Che è poi quello del Toro, no? Godiamoci questo benessere, godiamoci questa abbondanza e avete proprio una riuscita, godetevi dell'amore che avete intorno, vi arriverà anche tantissimo amore, quindi non bloccatevi, non mettetevi maschere, dovete smascherarvi adesso e semplicemente mostrare chi siete. Togliervi quella depressione che avete, rimanere proprio i più leggeri per trovare proprio la vostra dimensione. Voi troverete in questa luna, se vi date il permesso, fidatevi, la vostra dimensione e il vostro essere liberi, il vostro potervi manifestare proprio tramite quella leggerezza e quell'allegria che non è proprio del Toro, ma che voi potete avere, ok? E fidatevi del cambiamento.
accettate quel cambio e camminate verso quel cambio e fidatevi di quello che vi sta arrivando, perché in questo mese avete veramente questa grandissima chance di poterlo fare. Diamo gli aiuti alle mie bimbe. E guardate, l'aiuto è esattamente come il creatore delle forme, il riorganizzare dalla terra, dal Nilo questa grande risorsa che mette tutto in armonia, quindi riportare dalla terra, ricreare quella forma, riportare l'armonia e manifestarla. Datevi la possibilità di manifestare semplicemente chi siete, così come siete. E datevi la possibilità di fare questo cambio, lasciate che l'eclisse vi mostri che cosa dovete mostrare, chi siete, e fatecelo vedere anche a noi, perché noi stiamo aspettando Toro che siete, ok? Andiamo con la carta del Sole e della Luna. Il lasciare andare. Questa è una carta perfetta direi per il Toro, quindi vedete, create nuove forme, lasciate andare tutto ciò che è vecchio e rinnovatevi, lasciate che questo ciclo si possa rinnovare con questa luna nel vostro segno, questa eclisse nel vostro segno, in questo asse, lasciate veramente che sia così com'è, è tutto assolutamente perfetto. Allora vediamo invece per voi il portale della luce, qual è? Per il Toro, vediamo qual è l'altro messaggio che vi arriva per l'eclisse. Ah, eccolo qua, è già scappato fuori. L'allineamento delle stellare, ricordarvi dov'è la casa. Ricordatevi dov'è la vostra famiglia. La vostra famiglia molto spesso non è la famiglia di origine, ma ci sono famiglie che vengono create, famiglie che ritroviamo. Ricordatevi chi è. Lasciate che questo allineamento stellare si possa mostrare sopra la vostra testa e possa alimentarvi e possa fare scendere quella luce che vi serve per accompagnarvi in questo cambio che dovete fare. Grazie Toro. Gemelli, vediamo cosa porta questa luna in Toro e questa eclisse, questa eclisse di Sole, vediamo, questo nuovo ciclo per i Gemelli. I Gemelli devono smettere di rimanere nell'esteriorità, devono iniziare ad entrare totalmente, veramente, nell'essenza e a togliere tutti quei paletti, tutti quei lustrini che hanno messo fuori. Andate dentro a vedere che cosa veramente vi si sta mostrando. E riportate quell'ordine, rimettete giù quelle basi e rimettete le basi con l'essenza. Le basi, mi viene da dirvi, nella vostra anima. Lasciate che la vostra anima vi guidi, lasciate che la vostra anima vi accompagni a fare questo grande percorso, che sia come il faro, no? Di questa eclisse, di questa luna. Allora vi è chiesto di rimanere centrati, di rimanere un attimo in attesa e di lasciare che tutto questo si mostri, perché ci sarà un cambiamento che dovete fare molto grande, una decisione, come vi dico, voi avete in mano la scelta, solo voi lo potete fare. E potete veramente fare quella scelta che è: vado per la mia verità, vado per quello che è mio, quello che sento, solo la mia voce, quello che per me è giusto, continuo quel cammino per quello che per me è giusto, ok?
e a quel punto tutto mi si mostra, a quel punto io sono un tutt'uno con l'universo, a quel punto il cielo e la terra sono uniti, perché io scelgo la mia strada. Come ho detto prima, lasciatevi guidare dalla vostra anima, qui la vostra anima dovete andare in verità e in lealtà verso la vostra strada e continuare a camminare, e smetto, veramente mi affido, a quel momento mi affido alla mia anima, mi affido e non mi faccio più prendere da da queste corde emozionali che poi tutte le volte mi riportano giù, ma seguo veramente quello che è il mio sogno, il sogno della mia anima, con tutto il mio cuore, veramente ci metto l'intento che mi viene chiesto, gemelli, è l'intento dell'amore, l'intento del cuore, e a quel punto mi si apre la strada, mi si apre quella strada dove io posso camminare e dove io so che è giusto andare ora, qui e adesso, ok? Vediamo quali altre informazioni ci sono per i gemelli. Guardate, c'è una grandissima allegria, cioè voi siete il segno brrr, quindi ascoltatevi, ok? E, e andate in mezzo alle persone, espandete la vostra comunicazione, le vostre parole, perché è così che voi potete espandere e rinnovare la vostra energia. C'è proprio di nuovo l'allegria, dovete essere leggeri e dovete darvi veramente il permesso di andare oltre, di farvi accompagnare. Sono persone che vi accompagnano in questo momento. Non mettetevi maschere, smettete di nascondervi, ma mostratevi per quello che siete. Non bloccatevi, perché nessuno vi può bloccare. Avete veramente una grandissima chance, una grandissima riuscita, e avete il messaggio proprio per fare un cambio e per lasciare che invece quella depressione, un po' quel tormento che avete, si possa invece trasformare tramite il grande amore verso voi stessi. Quindi ricordatevi che la parola chiave per voi è love, per voi, non per nessun altro. Vediamo quali sono gli aiuti per i gemellini. La secche proposte, qui proprio come vi ho detto prima, che dovete proprio fidarvi, no, di quel portale che si apre, della vostra verità. Qui avete proprio le proposte sacre, guardate che meraviglia questa carta. Vedete la dea Nut, la dea del cielo con il dio della terra, loro si completano e creano sempre la volta celeste per la vostra verità. Il dio Anubis, il maestro del cuore, che vi accompagna e vi apre le porte per fare questi passaggi, quindi siete assolutamente protetti. E qui avete assolutamente Ptah, che è il dio dell'invisibile, il dio dell'immaginazione, quindi lasciate che l'invisibile, l'essenza, possa mostrarsi nella vostra vita, e che Anubis vi possa proprio accompagnare, quindi ricordatevi, molto importante. Vediamo con le carte del Sole e della Luna qual è l'aiuto per i gemelli. La visione, vedete, le sacre proposte arrivano tramite la visione. Voi avrete una nuova visione, proprio di cosa dovete fare, di come lo dovete fare, vi si aprirà proprio come un portale e lì voi saprete qual è la vostra scelta, voi saprete dove dovete andare e quale è la strada da dover camminare, quindi nella vostra allegria espandete veramente tutta la vostra voce, espandete la vostra energia ovunque, dovunque, in qualsiasi posto. Abbiamo bisogno di voi gemelli, abbiamo bisogno della vostra comunicazione in questo momento. E vediamo invece il portale della luce, qual è per i gemelli. Anche per voi c'è l'attivazione solare, come se doveste proprio in questa eclisse andare a un livello superiore e lasciare che ci sia questo allineamento della luce per voi, apertura del plesso solare,
Sentite la luce che entra dentro di voi, lasciatela entrare e respiratela, e con questa eclisse state nella luce. Grazie. Cancro, cancro. Vediamo un attimo per il cancro cosa porta questa luna in toro e che cosa porta questa eclisse di sole. Per i gemelli il cancro, scusatemi, il cancro capirà esattamente quanto è stato rigido con se stesso, quindi quanto si deve ammorbidire un po' di più, e quanto deve mostrare al mondo, e anche quanto deve usare la propria forza maschile affinché possa mettere quei progetti che ha dentro nel mondo, possa manifestare, quindi tramite questa scoperta di quello che voi avete, di chi siete, è ora che manifestiate quello che volete portare nel mondo. Qui c'è una grande visione, cancro, che si apre, una visione di come volete fare le cose, la visione di di cosa volete, qual è il progetto che volete armare. Ascoltatemi bene, qual è il progetto che volete armare e come lo volete armare e che cosa dovete tagliare via dalla vostra vita. C'è qualcosa che non serve più, va buttato via. Rimanete con quello che vi dà nutrimento, nutritevi, nutrite il corpo, nutrite lo spirito, nutrite la vostra vita qui nella terra, questa incarnazione, con quello che state vedendo che porta nutrimento nella vostra vita. E iniziate questa ricerca proprio per fidarvi di voi, per manifestare quella grande verità. Dovete avere fiducia. Io mi fido, la fede, devo avere fede in quello che devo mostrare, e devo rimanere veramente centrati, come se vi doveste dare dei limiti. Dovete veramente all'inizio come costringervi a camminare in quella portale, ok? In quella strada, perché non è la strada usuale che avete fatto fino ad oggi. Vi siete sempre lasciati un pochino prendere, ok? Mentre no, adesso no. Mostrate chi siete e portate ordine dentro di voi. Dentro di voi dovete portare ordine, perché se poi vi conoscete, portate ordine dentro di voi, voi andrete esattamente nella vostra missione di vita, nella strada che la vostra anima vuole percorrere. Perché siete qua, cancro? Questo è il momento di iniziare a camminare veramente nella vostra strada, e la vostra anima ve lo mostrerà assolutamente. E vediamo quali altri messaggi ci sono per il cancro. C'è qualche ostacolo da superare, ma la persona che più vi blocca siete semplicemente voi stessi, il vostro vecchio sé. Qui c'è bisogno di rinnovarsi, con questa eclisse, con questa luna bisogna fare un rinnovamento, e bisogna ci sono dei segreti, c'è qualcosa di molto sicurezza dentro di voi che va tirato fuori, ok? E ci sarà anche un'unione molto importante che porterà armonia, e ci sarà una grande riuscita, veramente uscite da quel mondo, perché c'è proprio il passare, l'andare oltre, e lasciate andare le cose del passato, lasciate andare le persone che vi hanno potuto ostacolare, e le persone che nella vostra vita possono essere persone della vostra famiglia, possono essere vostra madre, possono essere vostri parenti. Lasciateli andare, lasciate loro le loro responsabilità e state con le vostre scelte, mi viene da dirvi, perché voi conoscerete una persona, avete una persona nella vostra vita che porterà una grande riuscita. Quindi smettete di tenervi legati, smettete di tenervi prigionieri, ma fidatevi del vostro cuore, apritelo e fate quel cambio che da tanto non vi permettete, e siate veramente nella grandissima fiducia, mi viene da dirvi. Vediamo per il cancro quali sono gli aiuti.
anche per voi ci sono le sacre proposte, quindi qui c'è bisogno, vedete, le relazioni sacre, scusatemi, e qui c'è bisogno di portare proprio sacralità, di ritornare a ciò che è sacro nelle relazioni. Qualsiasi sia la relazione importante della vostra vita, ma anche la relazione con voi stessi, questo è molto importante, ricordatevi, deve essere sacra. Voi sapete che io vivo in Egitto, voi sapete che per me è sempre molto importante la cerimonia, è molto importante la sacralità quando entro in un tempio, quando faccio qualcosa, perché tutto ciò che ci circonda, anche il nutrimento, anche quello che riceviamo, è sacro, è assolutamente sacro, quindi datevi la possibilità di poterlo manifestare, ok? Quindi vedete che qui avete Knun, la creazione delle forme, la mia amata Sekhmet, la guaritrice sopra di voi, ricordatevi, che ci porta il fuoco primordiale. E qui abbiamo vedete, Horus e Sobek, scusatemi, Horus e Sobek, i due opposti, che portano armonia, quindi riportiamo armonia nella nostra vita, ricreiamo le forme qui e ora sulla terra, riportiamo armonia negli opposti e tramite la Sfinge, il grande messaggero e l'aiuto di Sekhmet che dall'alto ci guida con questo fuoco, noi riportiamo la sacralità delle nostre relazioni. Questo è molto importante, in tutte le cose della vostra vita, sentiatele sacre, sentiate quanto dobbiamo onorare queste relazioni. È veramente molto molto importante. E vediamo con le carte del Sole e della Luna. Il cercatore. Quindi qui create. Poi c'è una creazione, Cancro, molto importante che viene fatta nella vostra vita. Qualcosa di nuovo viene aperto. Metto a posto, riporto la sacralità nella mia vita, la onoro e a quel punto posso creare la nuova, il nuovo che mi sta aspettando, il nuovo che mi aspetta con questa eclisse potente che arriva adesso. E vediamo qual è il portale per il Cancro. L'attivazione nel terzo occhio, l'attivazione della visione Cancro. E qui proprio avete l'attivazione del terzo occhio e il poter vedere chiaramente che cosa voi volete portare. Quindi aprite con la visione, lasciate che si manifesti. Lasciate con la nuova visione faccia parte della vostra vita, mi viene da dire, ma che veramente ne faccia parte, non soltanto che la sentiate perché c'è il terzo occhio, vedo, no, non è quello. Io vedo dove voglio andare, io vedo dove alla mattina io voglio, cosa voglio creare la mattina, anche solo se voglio bere un caffè o no. Create, datevi la possibilità di seguire veramente tramite un nuovo modo di vedere le cose. Qui non è l'attivazione del terzo occhio soltanto, è l'attivazione di questa eclissi vi dà la possibilità di poter vedere le cose diversamente, di poter farle diversamente, di poterle sentire, di darvi quello che vi dico sempre, il permesso nella sacralità di essere semplicemente chi siete. Grazie. Leone. Le mie leoncine, leone, vediamo un pochino per il leone che cosa si mostra per questa luna nuova in Toro e l'eclisse di sole. Allora, leone, qui non c'è più storia, qui è ora che voi andiate verso il nuovo, tutto il vecchio lasciatelo perdere, lasciatelo nella chiusura di questa eclisse, voltate quella porta come dico io, girevole ed entrate veramente in quello che vi sta aspettando, in quello che è la nuova strada. Andiamo per il leone, c'è una ricerca che avete già fatto
e che siete alla fine di quella ricerca, e quella ricerca ha mostrato delle nuove possibilità, e veramente quelle nuove possibilità sono di togliere un po' tutti quei pesi, quelle cose, quegli zaini che vi mettete sulle spalle, di andare leggeri nel mondo, e darvi la possibilità di avere il coraggio di manifestare ciò che già siete, mettere quei progetti veramente nella strada. Questo mese vi dà questa grandissima chance di poter manifestare, quindi ricordate, manifestazione, e portate proprio ciò che siete, tutta la vostra conoscenza tramite il vostro cuore nell'essenza, quindi smettete di rimanere nascosti, ma mostratevi chi siete meravigliosamente, ok? Quindi essenza, cuore, dovete portarlo, e voi sapete che siete cuor di leone, e quindi mostrate quel vostro grande cuore, non abbiate paura, nessuno vi potrà fare del male, ok? Ma manifestate quei progetti, li stiamo aspettando, leone, io li sto aspettando, e qualcuno sa di chi parlo da tempo. E vediamo sempre per il leone. Guarda, leone, voi avete starete molto bene in mezzo a delle persone, creerete degli accordi insieme a delle persone dove ritroverete armonia, mi viene proprio da dirvi, una grande armonia. Quindi smettete di stare nei rimpianti del passato, ma datevi veramente la possibilità di liberarvi da tutta quella tristezza che vi accompagna, e di stare bene insieme alle altre persone. È proprio un momento in cui tutto quel peso che avete del passato, quel peso del perché non ho fatto quello, perché non ho fatto quello, dovevo fare quello, dovevo fare quello, basta, stop, chiuso, finito. Quindi andate oltre e datevi veramente la possibilità di osare e di portare quel messaggio di riuscita nella vostra vita. Non abbiate paura, i soldi arriveranno, il sostentamento economico arriverà, l'universo vi darà ciò che avete bisogno, ma sta aspettando che voi vi fidiate e vi affiliate e uscite da quel mood, ok? Vediamo quali sono gli aiuti. Guardate, meraviglioso, gli aiuti sono che per la rinascita. Lo scarabeo che esce e va verso il sole e porta il sole nella rinascita, quindi il ciclo di rinascita è proprio la spirale questa grande danza che fa questo animale per poter rinascere. Quindi datevi la possibilità di rinascere verso il sole e di manifestare semplicemente chi siete e come siete, ok? Andiamo leoni con le carte del sole e della luna. Ragazzi, e tra l'altro è assolutamente coinvolta questa carta, questo pianeta, in questa eclisse che è Venus. Quindi rinascete, ma con la bellezza, con l'eleganza, semplicemente chi siete, ok? E mostrate quell'eleganza, mostrate quell'armonia, portate quell'armonia nella vostra vita. Fate in modo che quel desiderio, come voi volete le cose, possa essere manifestato come voi volete manifestare. Quindi rinascete verso il sole, datevi la possibilità, ma rinascete tramite questa grandissima bellezza e questa armonia che Venus vi sta chiedendo. Come le volete le cose? Come? Voi solo sapete come le volete, quindi seguite quel vostro input come le volete, ok? E portate armonia nella vostra vita. Questa sarà la chiave che vi aiuterà. Portale di attivazione per il Lion. Il tempio della verità. È ora della verità, miei cari leoni. Portate verità nella vostra vita, portate verità nella vostra manifestazione, quello che state dicendo, ok? E portate autenticità, non mostrate quelli che non siete, voi siete meravigliosi così come siete, autenticità, e esprimetevi. Il tempio della verità. Questo è il vostro portale per il leone. Grazie.
Vergine, verginelle, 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 mie amate verginelle. Vediamo un pochino per la Vergine che cosa si mostra. Per questa luna nuova in Toro e per questa eclisse di Sole per la Vergine. Ah, Vergine, wow, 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 wow. Allora, la Vergine ha un cambio per andare verso il suo sogno, il sogno della sua anima, ciò che veramente avete tenuto segretissimo dentro di voi che si sta manifestando. Per favore, Vergine, datevi la possibilità di poter camminare verso quel grandissimo cambio. Qui c'è una grande liberazione, tagliate tutte le corde che vi tengono prigionieri, abbiate il coraggio di affidarvi semplicemente a chi siete, a ciò che conoscete, ciò che sapete, non avete bisogno di studiare, di imparare, rimanete un attimo per quello che voi sapete già di avere e nella vostra grande verità fidatevi di voi, rimanete nel vostro centro, rimanete centrati e lasciate che tutto questo si mostri, c'è un grande cambio che vi porta proprio a manifestare questa grandissima verità dentro di voi e c'è proprio un seguire questa nuova strada, andare nell'essenza e vedere le cose, mostrare le cose esattamente come sono. La nuova visione che vi arriva non è nuova, e già da un po' che voi ce l'avete questa nuova visione, ma manifestatela, perché voi siete già lì pronti per manifestare questa nuova visione, per manifestare questo nuovo modo di essere così come siete. Quindi non abbiate paura, viene a dirvi, non abbiate paura, siate semplicemente chi siete, ok? E manifestate quello che vi sta arrivando, perché questo cambio è veramente, veramente meraviglioso. Vediamo gli altri messaggi per la Vergine. Guardate, c'è proprio un nuovo incontro a casa vostra, c'è qualcosa che cambia nella vostra casa, nella vostra vita e c'è proprio una riuscita che arriva per voi insieme a delle persone in cui vi troverete molto bene, sarà anche una persona che vi è molto vicino e che vi guiderà proprio, vi aiuterà a ricevere messaggi in grandissimo amore. E smettete di castrarvi, perché siete solo voi che vi castrate, ma ritrovate l'amore per voi stessi, questo è il messaggio. Ci saranno persone che cercheranno di portarvi in un'altra strada, ma voi capirete benissimo qual è il cambio che dovete fare e lascerete queste persone alla loro strada e continuerete a camminare verso la vostra strada che è solo la vostra. Quindi è molto importante veramente questo grandissimo cambio ora, Vergini, ok? Vediamo quali sono gli aiuti. Il tempo giusto per le direzioni. È il momento di prendere proprio una decisione con questa eclisse. Guardate un poco qui che c'è la mia amata Sotis, il mio amato Sirio che risplende, vi dà la direzione con l'amore incondizionato di Amon-Ra. L'amore, questo è, così sia, va tutto bene così, e con il dio della luna, ok? E all'interno ovviamente sapete che c'è sempre chi? Il guardiano del cuore, perché lui sta esattamente sotto l'esplosione del cuore che vi sta manifestando la stella Sotis. Quindi rimanete in questa grande apertura del vostro cuore, manifestate questo grande cuore, rimanete in questo perdono, se andate bene così come siete e rimanete in questa energia che tra Amun e Khonsu, questo dio della luna, che è un dio che è un bambino, che è un vecchio, che è un neonato, che è un ragazzo, non ha età, non esiste l'età, non esistono l'età, non fissiamoci sull'età, perché l'età non esiste, è solo un numero, ricordatevi.
tutto è possibile e il maestro del cuore vi guiderà per poter portare veramente questa decisione nel giusto tempo e nel giusto momento in cui arriverà, ok? E per la Vergine, vediamo un attimo. Mercurio, la grande comunicazione, quindi è giusto il tempo di manifestare, è giunto il tempo di darvi il permesso di parlare la vostra verità, di creare veramente ciò che è giusto per voi, di creare qualcosa che sia consono semplicemente con chi siete. E credo che proprio questo giusto tempo sia perfetto in questo momento con l'eclisse che sta arrivando, perché l'eclisse vi sta aprendo una porta e la possibilità che le cose avvengano nel tempo assolutamente giusto. Vediamo il vostro portale di attivazione. Wow! I codici della luce della mia amata Hathor. Questa è la Dea Hathor, la grande madre, il grande amore incondizionato, colei che vi accompagna. E proprio questi codici della luce della Dea Hathor scenderanno proprio per darvi il potere di una chiamata che vi arriva. E sarà molto importante. Meditate con questa immagine, meditate chiamando la Dea Hathor e vi arriveranno i messaggi e vi arriverà veramente questo grande accompagnamento di questa grande Dea dell'amore, questa madre, di questa Dea della musica, questa energia, questa essenza veramente meravigliosa che io ovviamente adoro perché è una delle mie guide tra l'altro, e la grande Dea Hathor. Grazie Vergini. Bene, passiamo a Libra, alle bilancine per questa luna in Toro e queste eclissi di Sole e Sun. Wow! Allora, la bilancia si deve riconoscere, deve passare tramite un cambio, fare un taglio per riconoscere esattamente chi è la bilancia, chi sono io. Mostratevi, è ora che vi mostriate veramente, bilance. E qui state già camminando, voi non vi siete accorti, ma comunque un cambio l'avete già fatto e state già camminando in un'altra strada, in un nuovo percorso veramente. E ancora ci sono cose che dovete vedere, dovete valutare che cosa volete portare, che cosa non volete portare e rimanere veramente, darvi la possibilità di rimanere in quel centro, ok? E a quel punto sarete proprio, avrete tutto a disposizione, siete nel centro del mondo, quindi non avete bisogno di nient'altro, dovete però ricordarvi una cosa molto importante, che per continuare quel cammino, per andare avanti, per manifestarvi, dovete portarvi il corazon, il cuore, assolutamente il cuore. Non ve lo dovete dimenticare, perché quel cuore che sì, voi cercate sempre di rimanere in balance tutte le cose, no, quel cuore va veramente portato fuori così, tiratevelo fuori e fate in modo che quel cuore sia la vostra guida, sia la vostra bussola che vi possa guidare assolutamente, ok? È veramente molto importante. Allora a quel punto, quel cammino, dove dovete andare, si mostrerà facilmente e sarà anche molto facile camminarci dentro, ok? Vediamo quali altre informazioni per le bilance. La bilancia è una riuscita veramente, voi avete una grande riuscita e si mostrerà anche, vi mostrerete anche per quelli che siete, voi siete anche delle persone molto eleganti, siete delle persone in un certo modo, voi lo sapete, no? Amate le cose fatte in un certo modo, quindi quello
porterete esattamente fuori. Vi troverete in mezzo a delle persone, proprio avete una riuscita, non andate in depressione, non lasciatevi prendere dallo sconforto, ma rimanete, perché ci sarà anche una persona d'amore, un incontro, non so se sarà amore, ma comunque sarà qualcosa di molto interessante, bilancine, e che vi farà stare anche molto bene, quindi lasciatevi andare, mi viene da dirvi, per favore, ok? E avrete proprio una grande riuscita, non preoccupatevi dei soldi, non preoccupatevi che se ce la fate o non ce la fate, fidatevi di voi, fidatevi con il grande amore che vi accompagna, solo quello può essere il portale che vi può accompagnare, e se vi fidate di voi, proprio quelle negatività, quei blocchi che vi state semplicemente mettendo svaniranno, voi riuscirete a passarli. Quindi fidatevi di questa eclisse vi mostrerà qualcosa di molto importante per poter andare oltre, per potervi mostrare, per poter essere chi siete, ok? Vediamo l'aiuto. Vedete, il grande amore e la conoscenza. Quindi lasciate che veramente questi due opposti, vedete, a Toro vi prepara il calice da cui dovete bere, ed è di fronte a Sette, l'ombra, quindi integrate quell'ombra con la luce, perché solo in quel modo voi riuscirete veramente a guardare in faccia veramente chi siete, a mostrare chi siete, e avete il grande serpente Guagetta che in alto vi sta guidando verso la luce, verso il Diorà, quindi verso questa grandissima rielaborazione. Quindi bevete quel calice affinché possiate finalmente vedere quella luce. Preparatevi dell'acqua di sole, se mettete una bottiglia di acqua al sole e bevete quell'acqua di sole facendo in modo che Hathor possa mettere la sua benedizione dentro quell'acqua e manifestate quel cambio. Vediamo per le bilance. Wow, l'albero della vita. Vedete proprio questa manifestazione, queste sacre proposte e conoscenza scende dall'albero della vita e vi si apre un portale per poter vedere, mettere in contatto con quello che vi sta aspettando, che è molto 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 importante. C'è un grande cambio bilancia con queste eclisse. Per favore datevi la possibilità, datevi il permesso di poter sentire quel cambio, datevi il permesso di poter camminare dentro quella porta che aprirà questa eclisse. E vediamo invece qual è il vostro portale di luce per le Libra. Wow, Annukkari Light Code, quindi codici degli Annukkari. E questo è un cambio di energia, se vi date quella possibilità che vi dicevo, avete questo grandissimo cambio di energia, avete nuove informazioni e potete chiudere dei cicli, guardate. Chiudete questi cicli e ricevete questo grandissimo messaggio che vi sta arrivando, questo cambio di energia, come fa l'eclisse, cambio di energy. Siamo dentro questo cambio di energia, permettetevelo, bilance. Buon lavoro, bilance, meraviglioso. Siete fortunati, molto, molto, molto. Scorpione, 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 i miei amati scorpioni. Vediamo che cosa arriva per lo scorpione, qualche volta mi stupisce pure me. Ecco qua, lo scorpione già salta fuori, il cuore. Scorpioni, dovete ritrovare il vostro cuore, dovete in questa eclissi di sole e in questa nuova luna in Toro dovete ritrovare l'amore, dovete ritrovare il cuore verso voi stessi, ok? C'è anche per voi un cambio per veramente seguire
in questo momento solo la vostra visione, seguire quello che volete manifestare e poterlo manifestare nel mondo tramite il vostro cuore, qui, ora, adesso. Cioè questo asse Toro Scorpione vi sta facendo vedere quanto potenziale avete oggi, nuovo potenziale, qualcosa di assolutamente nuovo che potete manifestare, nuove strade che si aprono, manifestando veramente i vostri progetti nel mondo e portandoli veramente qui sulla terra, no? Li porto giù e trovo quelle strade, le ritrovo, mi si aprono tante strade davanti, Scorpione. Sono leggero, proprio vado leggermente, vado un po' anche prendendomi in giro, non essendo così serio, ma sorridendo, no? Molto. E a quel punto tutto si manifesta proprio qui. E riporto l'armonia nella terra, no? In questa incarnazione riporto giù nella terra questa armonia con tutto quello che so, con tutto quello che conosco, con tutto quello che ho io a disposizione. Ed è tutto nelle mie mani, con quei cavoli di doni che ho, che ne ho tanti, e li porto qui e ora, e mi fido di me, e ho fede in me, e ho fede nella mia voce, seguo solo la mia voce e so dove devo andare e inizio a camminare veramente molto direttamente in quella direzione e non mi fermo, continuo ad andare oltre, vado solo per quello che credo che sia giusto per me, per la mia vita, quello che porta bene nella mia vita, quello che porta luce. Entro in quel portale di quell'eclisse e cammino senza fermarmi assolutamente. Questo è molto importante, Scorpioni. E vediamo un attimo quali altri messaggi. Scorpione ha una grandissima riuscita anche di fare un viaggio, anche di fare uno spostamento. Magari non sarà uno spostamento, non verrete qui giù da me, io spero sempre che voi decidiate di raggiungermi, ma va bene anche un piccolo spostamento. E c'è un cambiamento, lasciando andare tutte le malinconie del passato, di essere in ritardo. Non siete in ritardo, è esattamente il tempo giusto. E vi troverete anche a passare del tempo insieme a delle persone che vi faranno stare bene e non diventate tristi e lasciate che quel cambiamento si manifesti, proprio perché voi siete la riuscita, voi portate la riuscita e avete una scelta, bloccarvi o andare avanti, quindi è tutto nelle vostre mani, quindi potete scegliere voi. E c'è proprio un messaggio dove segreti verranno rivelati e scoprirete proprio tramite qualcuno che vi stava ostacolando e lo scoprirete, sarà una donna che scoprirete che portava una maschera, quindi che si mostrava in un modo ma che non era quello il suo modo, ma che lo scoprirete proprio per liberarvi e per seguire esattamente solo chi siete, ok? Vediamo gli aiuti dello Scorpione. Scorpio. La piramide, la mia triade, la mia amata piramide, quindi l'archetipo della terra, quindi connettetevi Scorpione con la terra dove voi andate sotto e poi risalite e mettetevi in contatto con questa triade dello spirito. La grande piramide di Cheope vi sta chiamando per potervi portare ad allinearvi con la luce, per potervi portare a ricevere quella luce che tramite la fonte entrerà tramite voi fino sotto nella terra. Quindi siate canali per la triade tramite la piramide per portare giù la luce, per manifestarla tramite di voi. Ok? Andiamo con le carte del Sole e della Luna. Il natural. Cosa vi devo dire? Grandissime protezioni. Quella luce che scende vi porta grandissime protezioni, vi porta il ritornare veramente
a poter manifestare, c'è qualcosa che vi accompagna di molto grande, quindi lasciate che questo, quello che vi accompagna, si possa manifestare, lasciate che queste protezioni, queste guide si possano manifestare tramite voi, lasciate che si manifesti nella vostra vita, qui e ora, adesso, lasciate andare il passato, non state nel futuro, qui e ora, quello che arriva, la piramide e la terra, ricevo e sono qui, e tutte queste protezioni che ho intorno. E qual è il portale della luce per lo Scorpione? Scorpio. Il portale di Serapis, l'attivazione della vostra voce, e un supporto divino e un supporto angelico, quello che vi ho detto, la luce che tramite voi si manifesta nella piramide, l'allineamento dello spirito, e questo è l'allineamento di Serapis, che tramite la vostra voce, quello che voi comunicherete, il divino si manifesta tramite voi, perché voi siete il divino, voi siete assolutamente circondati da tutta questa energia, da questo portale meraviglioso. Grandi Scorpioni, meraviglia, meraviglia. Sagittario, vediamo cosa porta questa nuova luna in Toro per i Sagittari, questa eclisse di sole. Sagittario, Sagittario, Sagittario. Il Sagittario ha un nuovo inizio, wow, per essere esattamente, regalmente chi è, e per manifestare quello che vuole portare qua. Quella grande visione che avete si manifesta tramite questa luna, questi giorni, la grande verità che scende dentro di voi. Lasciate andare tutte quelle cose che vi tengono prigioniero, non abbiate paura, fidatevi veramente di chi siete e lasciate che quella strada inizi a percorrersi e vada veramente velocemente. Il cuore, non dimenticatevi il cuore, non dimenticatevi che dovete veramente lasciare che quella manifestazione, scusate che tiro giù tutto, che quella manifestazione avvenga, possiamo fare? Sì? Avvenga tramite voi, cioè quei progetti che avete verranno manifestati tramite voi, voi credete in voi stessi e portate veramente quella nuova visione, c'è una nuova visione Sagittario che arriva, qualcosa che finalmente dite basta, adesso buona, sarà l'eclisse, no, io questa cosa ora la manifesto qui ora. E la portate giù così com'è e vi mostrate per quello che siete, pazzoidi, casinari, tutto quello che siete, ma quel grande cuore che avete dentro lo dovete manifestare, lo dovete portare fuori. Mostrate quel bambino meraviglioso che ama profondamente, che non ha paura di amare. Amate, amate, amate. Andiamo per Sagittario, quali altri messaggi? Voi avete una grandissima riuscita, però smettete di bloccarvi, smettete di mettere dei paletti. I paletti devono essere tolti, tutti. Avete proprio una grande riuscita, si manifesteranno cose veramente molto importanti in questo periodo e ci sarà anche una grandissima armonia. Non preoccupatevi se sono persone che non vi capiscono, non tutti ci possono capire, voi continuate ad andare avanti, sorridete e lasciateli andare e non sentitevi prigionieri di situazioni o di cose, ma abbiate il coraggio di fare quel cambio vi porterà esattamente dove volete essere, vi porterà esattamente anche a trovare una relazione sana, mi viene da dirvi, ok? Qualcosa di sano che arriva nella vostra vita a livello anche relazionale. E vediamo gli aiuti. Aiuto per il Sagittario che pera, quindi una grande rinascita. Qui c'è proprio bisogno di andare ad abbracciare quel sole che è il vostro cuore e smettere di proteggerlo, ma fidarvi di quel cuore, manifestarlo
e lasciare che questo cuore danzi insieme a voi. E vediamo con le carte del Sole e della Luna per il Sagittario. L'ingiustizia, quindi smettete di stare in ciò che non è giusto, va bene così, portate armonia, riportate armonia su situazioni che magari erano sbilanciate. Voi avete la possibilità di portare questa bilancia in assoluta armonia, armonia perché non è più tempo di ingiustizie, ma è tempo di armonia, è tempo che la mia vita sia armonica, è tempo che le mie relazioni siano armoniche, è tempo che io sia armonico con me stesso e che mi dia la possibilità di poterlo manifestare. E vediamo il portale di attivazione per il Sagittario. Wow, wow Sagittario, sono molto gelosa. Sono le sale degli amenti, dell'iniziazione degli amenti, quindi qui arriverà un'iniziazione, arriverà una informazione proprio dalle altissime sfere e da una grandissima intuizione, da tesori che sono nascosti, guardate, è come se i grandi maestri si mettessero in contatto con voi e vi comunicassero delle informazioni, vi portassero a vedere la grande sala dove tutto è, la grande sala nascosta, dove ci si arriva solo quando si è pronti per ricevere delle informazioni di altro tipo, che vi aiutano ovviamente per il vostro percorso, che vi aiutano a procedere, che vi aiutano a camminare. Meraviglia Sagittario. Grazie Sagittari. E ora Capricorni, i miei Capricornini. Vediamo un po' per il Capricorno che cosa si mostra. Capricorno deve portare armonia nella sua vita. È ora di portare armonia, è ora di vedere ciò che volete nella vostra vita in un modo più ampio. Apritevi, ok? Apritevi e non rimanete con le piccolezze, sempre in quelle chiusure, rimanete sempre a pestare quel fango, ma apritevi a quella visione che si manifesta, ciò che veramente volete portare nella vostra vita, ok? E mostrate chi siete. Semplicemente dovete mostrare chi siete, dovete avere fede in chi siete, ma quella fede lì veramente vi è chiesta mica una fede piccola, una fede grande. Io porto veramente, mi fido di me e porto tutto quello che sono assolutamente, ok? E rimango veramente centrata e smetto di farmi portare in tutte quelle cose esteriori, in tutte queste cose che mi mostrano, è tutta roba che non esiste. Pensate a uno specchio, andate dietro lo specchio, basta stare in quello specchio e tagliate quelle corde, avete il coraggio di fare quel taglio e di camminare veramente in qualcosa di nuovo. Vi si mostra l'armonia tra il cielo e la terra. Dovete avere il coraggio di scegliere voi, di scegliervi e di fare quel passaggio per voi stessi, ok? Non rimanete in quello perché è questo, quello che ho, no, io scelgo me stesso, ok? È molto importante Capricorno, in questo momento avete proprio la possibilità di poter fare quel cambio, dovete scegliere la vostra strada, non quello che se perdete una cosa, no, basta, aprite, ok? Andiamo a vedere i messaggi. Non siate gelosi, non abbiate paura delle persone, cosa possono dire, cosa non possono dire, eccetera. Andate in mezzo alle persone con una grande leggerezza, perché se fate questo c'è una grande riuscita che arriva per voi e c'è un cambiamento. E questo cambiamento porta una grande leggerezza e porta anche un'unione insieme a una persona, ok? Vi porta armonia, perché finché state in quel mood lì l'armonia non c'è e quindi non può arrivare. Quindi lasciate andare
malinconie, mami, e fate quel cambiamento. Il cambiamento è: io scelgo l'amore, scelgo di amarmi, io mi amo, ok? Allora avete la riuscita, e quei blocchi che vi state mettendo svaniranno, perché saranno in mezzo al vostro cuore e a quello che voi vi permettete di fare. Voi avete una grande chance di permettervi di fare qualcosa di new, ok? E l'aiuto è, non poteva essere che lei, Sotis, Sirio, mio amato Sirio. Quindi permettetevi, Capricorno, di aprire quel cuore, lasciare che quel cuore illumini veramente tutto. E fate un grande respiro e lasciatelo uscire quel cuore. E state veramente in questa grande generosità, in questa grande abbondanza di questo cuore. Assolutamente. Quindi smettete di stare con tutte quelle cose che tenete in mano e non andate da nessuna parte, ok? Fidatevi. Vediamo con le carte del Sole e della Luna. Il distruttore, guardate. Apro dalla stella Sotis, da Sirio, e illumino tutto e distruggo tutto ciò che non mi fa stare bene e rinasco. Riporta armonia, perché rinasco. Questo distruttore non è una carta negativa, qui mi dà la possibilità di rinascere. Rinasco tramite chi? Tramite Sirio, tramite la luce, tramite l'abbondanza. Guardate quanta abbondanza c'è nella vostra vita. Smettete di piangere che state sempre a commiserarvi, avete tantissimo intorno a voi, quindi state con quello che avete. Guardate quanta ricchezza voi avete, ok? E vediamo qual è il portale per il Capricorno. Anche per voi è l'upgrading solare. Per questa eclisse di sole, il sole vuole regalare proprio l'illuminazione, non solo di, guarda, avete l'illuminazione di Sotis e l'illuminazione del sole, i due grandi soli, ok? Quindi non potete fare altro che aprire, illuminarvi e stare nella grande abbondanza. Per favore, Capricorno, datevi questa possibilità, questa chance molto importante. Grazie, Capricorno. E Acquario, mio rising sign, il mio segno ascendente, mio Urano, che mi guida sempre, voi lo sapete bene. Vediamo che cosa porta questa nuova luna per l'Acquario e queste eclissi di sole per l'Acquario. Un cambiamento a manifestare i vostri progetti nel mondo, a metterli finalmente sulla giusta strada. Riportate armonia, rimettete giù le basi e guardate esattamente dove volete manifestare, come li volete manifestare, seguendo la vostra voce, seguendo la vostra visione, seguendo quello che voi veramente sentite, facendo quella ricerca per poter mettere nel mondo questi progetti che sono pronti, ok? La manifestazione di voi stessi. Manifestatevi, Acquari, manifestatevi e portate veramente quella grandissima visione che voi avete, e quindi avete la creazione e il poter mettere nel mondo, avete tutto praticamente con questa luna e questa eclisse, e proprio portate armonia tra queste due parti, come se queste due parti si potessero armonizzare. Voi vi rendete liberi e vi fidate dell'universo. Se non vi fidate dell'universo, questo non può accadere, quindi mi fido assolutamente dell'universo e mi affido totalmente, Acquario. Vediamo quali sono le altre info per l'Acquario. Voi dovete stare nella positività, nessuno vi vuole bloccare e dovete proprio stare in quello che voi credete che è giusto per voi, e avete proprio un cambierete il modo di comunicare le cose, e a quel punto tutto si aprirà e avete veramente una grandissima riuscita.
sarà una persona uomo che vi aiuterà a portare questo fuori nel mondo e, e lasciate andare le malinconie, lasciate andare tutte le volte che non siete riusciti, non è più quello il momento, perché le persone vi ascolteranno, ascolteranno i segreti che avete nascosti, che volete portare fuori, e voi potrete dare messaggi a moltissime persone e anche ricevere messaggi, ricordatevi, per voi stessi acquari, ok? Vediamo per l'acquario qual è l'aiuto. Il giusto tempo anche per voi, per le direzioni, è il momento giusto per agire, il momento giusto per manifestare, è il momento giusto per portare quel messaggio nel mondo. Tramite la stella Sotis, tramite Sirio, voi portate quel messaggio che parte dal cuore, perché avete Anubis che vi sta guidando e vi apre le porte, e tramite l'armonia di Amon-Ra e di Khonsu. Amon-Ra è il grande amore incondizionato e Khonsu che è il dio della luna. Quindi avete come sole e luna, l'armonia, al maschile e il femminile che si manifesta tramite la stella Sotis che espande e tramite il cuore che manifesta. Datevi la possibilità per favore di rimanere in questa energia che è molto importante. Andiamo con le carte del sole e della luna. Eccomi qui. Il karma. Questa illuminazione, perché ancora c'è qualcosa che dovete vedere, c'è qualcosa che vuole essere visto per essere liberato, e in questa eclisse è molto importante che voi lo guardiate e lo lasciate andare dove deve andare, guardatelo per quello che è, ridimensionate quel blocco che sentite di avere, che non è assolutamente così, ma che può trasformarsi in qualcosa di positivo nella vostra vita. Mi raccomando, acquari, un grande chance anche per voi, e vediamo qual è il portale di attivazione per l'acquario. Portale di attivazione per l'acquario. Wow! Il portale di attivazione per l'acquario è l'attivazione del cuore più alto, dell'amore più alto. E che cosa succede, acquari? Succede che voi avete la possibilità veramente di guarire il vostro cuore. Qui l'acquario con questa eclisse guarirà il suo cuore, guarirà quelle ferite che sono dentro al suo cuore, quelle ferite che ancora lo stanno tenendo prigioniero. E c'è un amore divino, un amore molto alto, l'amore che scende per aiutarvi proprio e per portarvi veramente in questa grande guarigione del cuore. Quindi acquari, tanto di cappello, il cuore guarisce per darvi la possibilità, di fare in modo che quel cuore si possa manifestare, che le vecchie ferite si possano sciogliere come neve al sole. Grazie acquari. Pesciolini, miei pesciolini. Vediamo che cosa porta questa luna per i pesci. Allora, luna per i pesci porta armonia nel vostro dream, nel vostro sogno, il sogno della vostra anima, quel sogno che avete tanto nascosto. Qui portate armonia affinché possiate raggiungere, iniziate a manifestare quel sogno. Allora, pesci, adesso, come sapete, io vi bastono sempre e dovete smettere di stare in quelle cose esteriori e rimanere attaccati a tutte queste cose. Guardate l'essenza, avete la possibilità di essere veramente collegati, avete pianeti meravigliosi nel vostro segno in questo momento. Datevi questa possibilità veramente di guardare oltre, di andare dentro quell'essenza, basta stare sempre nel solito. Mi sembrate il criceto, come dicono le mie pescioline, il criceto che inizia a muoversi, il criceto che continua a girare. No, datevi la possibilità, perché andate nell'essenza, fate quel cambio, vi affidate, lasciate andare quelle corde, vi liberate per andare verso una nuova chiamata, per andare verso qualcosa che vi sta chiamando, che è pronto per voi. Questa eclisse ha qualcosa che è pronto per voi, assolutamente.
Quindi fidatevi di quello che sapete, la vostra conoscenza, e mostratevi. Abbiate il coraggio di mostrare chi siete, smettete di nascondervi dietro sempre a tutti quei veli, togliete quei veli e siate chi siete. E vediamo quali altre informazioni per i pesci, scusatemi. Cioè, a casa vostra ci sarà una grande riuscita, arriverà proprio nella vostra vita un cambiamento. Scoprirete una donna che è gelosa di voi e finalmente riuscirete a capire, e lasciatela andare, non siate tristi, non dispiaceti, ma lasciate andare. E si mostrerà anche una persona molto importante, un uomo, che vi mostrerà una strada, ma voi dovete avere il coraggio di smascherarvi, di togliervi quella maschera che vi mettete e di essere semplicemente connessi a voi stessi e smettere di essere tristi, di essere abbattuti. Dovete proprio fare un salto, mi viene, di vibrazione, una grande vibrazione che vi viene cambiata. Vi troverete bene anche insieme alla gente. Non pensate, quando siete insieme alla gente vi critica, non preoccupatevi, ok? Rimanete liberi e lasciate veramente che quel cambio si possa manifestare e vi possa portare oltre a tutto ciò che vi tiene ancora prigionieri, affinché quella riuscita possa manifestarsi. Ma è un cambio veramente potente per voi, perché vi state veramente castrando da soli, vi state bloccando tanto da soli, cioè state facendo tutta una serie di pensieri, eccetera, nessuno ce l'ha con voi, solo voi stessi vi potete liberare. Quindi fidatevi, per favore, fidatevi, ok? Bene, vediamo gli aiuti per i miei fish, i miei poisson, Wow, guardate, Anubis. Questa è la carta che apre, quindi Anubis ha deciso in questa luna in Toro, in questa eclisse, di camminare con voi e di aprire le porte, ma di aprire le porte, guardate, tramite che cosa? Il cuore. Quindi mi raccomando, aprite il cuore e lasciate che Anubis possa mostrarvi, possa aprirvi una a una quando sarà pronta quelle porte, e fidatevi del suo accompagnamento, camminate con lui, ok? Il grande sciamano. Eccolo qui. Vediamo con le carte del sole e della luna. Dovete lasciare andare quell'umiliazione, ma questo diamante lo dovete trasformare, quindi fidatevi di voi, prendetevi cura di voi tramite Anubis che vi riporta e vi riapre le porte. Fidatevi di voi, fidatevi di quello che vi arriva, fidatevi di chi siete e smettete di stare sempre in quel pianisteo, in quello che vi tiene nelle basse vibrazioni, ma reinventatevi e risalite quella strada e fidatevi veramente di voi stessi, trasformate quelle umiliazioni, io mi fido di me e mi prendo cura di me stesso e nessuno mi potrà mai più umiliare, perché io so chi sono, ok? Vediamo il portale di attivazione per i pesci. Per voi c'è il portale di attivazione della luce, c'è bisogno di stare nell'attivazione della luce. Il sole in queste eclissi di sole vi dona questa grande attivazione della luce affinché voi possiate passare questi portali, affinché voi possiate uscire da questo mood e reinventarvi ed essere semplicemente chi siete. Grazie, miei amati pesci, grazie a tutti di avermi ascoltato e vi ringrazio sempre dalla casa di Ra. Voi sapete che se avete bisogno di me mi potete contattare, avete bisogno di sessioni, volete venire a fare un viaggio iniziatico, vi porterò a scoprire i segreti di questa terra dove abito da secoli e dove sono ritornata, e vi abbraccio, vi bacio, buona eclisse e vi amo sempre tutti tantissimo. Ciao!